A noi è risorto! I giacalli con ninho e fardo saccheggiano portetti con leggi. Dettate da loro Dio al di sopra di una montagna, al di sopra di tutti. Non protestare! Non ribellarti! Tutto è lecito per la sicurezza. La vostra sicurezza, sinonimo di libertà, a noi cara, accrescerà il potere della nostra presenza! Che vi soffoche! Nascosto! Nesfilate! Di soccorso e bocca! I nostri doni si trasformeranno in prigioni dorate! E per me e per me dove, vissi si di un gioco! Di pezzo a mare! Grazie a tutti. Grazie a tutti.